Salve ragazzi, bentornati su NPX Channel, chi vi parla sono sempre io, il vostro amichevole mago di paese. Ora siamo qui in ultimazione di lavori, o meglio questo è l'inizio, è il fine dei lavori che prelude al vero inizio dei lavori, e cioè quello della modifica del cofano del cingolo, perché come abbiamo detto dobbiamo attaccare la macchina da raccogliere le nocciole davanti al cingolo, e come abbiamo già visto in puntate precedenti queste versioni avevano il cofano che si apriva contro avanti, quindi qualunque attrezzo andiamo a attaccare davanti non possiamo pulire il radiatore, o se ancora peggio partisse la batteria rimaniamo fermi lì perché non possiamo aprire il cofano. Questo era un problema che comunque ho sempre avuto anche attaccando magari la defogliatrice o la cimatrice, nel mio caso specifico che hanno un castello centrale più che laterale, e quindi è stato un problema sempre. Abbiamo approfittato della situazione, visto che avevo piegato il cofano, si era alzata la vernice, oramai tutte le giunture erano completamente piene di ruggine, era il caso di fare un restyling anche del cofano e della carrozzeria in generale, anche perché ormai anche la stessa vernice era più sbiadita di Michael Jackson, quindi ovviamente oltre al cofano abbiamo dovuto verniciare anche i serbatoi, i parafanghi, senza smontare niente. Ho fatto quello che si poteva, è rimasto comunque un lavoro discreto. Abbiamo messo anche gli adesivi nuovi, perché anche gli stessi adesivi erano sbiaditi quanto la vernice, e abbiamo completato il lavoro. Abbiamo visto l'altra volta che abbiamo fatto la nostra cerniera articolata, perché qui abbiamo il cofano che sormonta la parte posteriore e lo chiude con la guarnizione, e quindi non si poteva semplicemente alzare il cofano, perché non si poteva. Quindi la nostra cerniera articolata spinge avanti il cofano e lo fa alzare, di modo che si possa togliere da sopra e dopodiché si possa ribaltare. Per la chiusura abbiamo messo le classiche maniglie come ci sono sempre stati sui vecchi cofani, che vanno benissimo, e qua sotto ho messo tutta una guarnizione che fa da antivibrante e tiene il cofano all'altezza giusta, forse leggermente un po' più alto di cosa era in precedenza, ma va benissimo. Ho aggiunto una maniglia per tirarlo su, e poi c'è stato tutto il problema delle molle a gas, perché volevo farlo alzare con una molla a gas. Ne ho comprate ben 3 con varie forze diverse, a partire da 1200 Newton a scendere a 450 Newton, ma il problema era che comunque questa faceva compressione talmente in proporzione alla quantità di peso che doveva sollevare, poi la forza era talmente alta che spingeva troppo contro la carrozzeria posteriore che fa da supporto per la cerniera, e tanto da farla incurvare, quindi non andava bene. Alla fine ho detto, fanculo la molla a gas, facciamo un supporto che lo tiene sollevato, non è un problema di alzarlo fisicamente, quello non è un problema, quindi vediamo un po' come è rimasto. Quindi sganciamo le nostre maniglie, andiamo ad alzare il cofano, e qui ho fatto questo supporto snodato che raddoppia l'altezza e fa d'appoggio. Semplicissimo, così è estremamente funzionale. L'altro problema che c'era poi per poter alzare il cofano era quello ovviamente dei fili dei fanali, che prima passavano sulla canalina e andavano sotto il radiatore. La massa dei fanali poi era attaccata qua sopra, quindi ho aggiunto quest'altra canalina, possiamo vedere. Ho approfittato di questi fori che c'erano già per i bulloni acquisto a fare la canalina aggiuntiva, ho fatto passare il filo di sopra, poi ho aggiuntato i fili, e qui abbiamo il filo della massa che praticamente torna indietro, che va attaccato su questo bullone, ma mi mancavano i capicorda, quindi lo farò poi prossimamente. E questo è quanto. Dopodiché, per chiudere basta chiudere il supporto e chiudere il cofano, riattaccare le maniglie, e questo è quanto. E almeno adesso è un po' l'onore del mondo, anche di nuovo con i suoi colori naturali, gli adesivi nuovi, anche perché come minimo dovrà farsi altri 30 anni di servizio, quindi una rimessa a nuovo ci voleva proprio. A questo punto non ci resta che procedere a studiare come poter attaccare la macchina da raccogliere le nocciole. Volevo fare una cosa il più compatto possibile, adesso siamo un po' corto di tempo, per questa cosa qui
ci lavoravo un po' quando tornavo a casa da lavorare, ma adesso si sono allungate le giornate, quindi la cosa diventa complicata. Aspetteremo che piove, ma non piove mai. Spero di riuscire a finirla per quando si ora di raccogliere le nocciole. Comunque questo lo vedremo nelle prossime puntate. Se vi interessa iscrivetevi e lo vedrete sempre qui su INPX Channel. Ciao a tutti.